Buongiorno, buongiorno. Parleremo del Medio Oriente in fiamme dopo l'attacco congiunto di Stati Uniti ed Israele a Teheran, ma partiamo e ovviamente parleremo anche della situazione dei veneti che si trovano nelle aree del conflitto, ma partiamo intanto da due gravissimi incidenti accaduti nelle ultime ore. Una donna investita e uccisa da un camion durante una manovra e poi un ciclista travolto da un pirata della strada. Partiamo da Vanessa Banzato con l'operatore Renzo Rigon da Tezze sul Brenta. A te Vanessa. Buongiorno a te direttore, a tutte le persone che ci stanno seguendo da casa. Dramma nella notte, ci troviamo proprio davanti alla Campagnolo Trasporti di Tezze sul Brenta, dove una donna di 42 anni che stava appunto stava compiendo alcune operazioni, pare, di carico del camion che arrivava da Reggio Calabria, appunto da dove arrivava la stessa lavoratrice dipendente di questa azienda calabrese, è stata travolta allora questa è la prima ricostruzione, da una motrice ed è morta praticamente sul colpo. Si tratta del quinto infortunio mortale sul lavoro nei primi 2 mesi del 2026 in Veneto. Un vero e proprio dramma. Adesso è ancora in corso di ricostruzione l'esatta dinamica della tragedia. Sul posto immediatamente l'arrivo dei carabinieri, dei vigili del fuoco, dei sanitari del SUEM 118 che hanno provato davvero il tutto per provare a salvare, a rianimare la donna, ma per lei non c'è stato nulla da fare. La famiglia da Reggio Calabria, abbiamo saputo anche dai titolari che hanno chiesto il massimo riservo, un dramma ancora appunto la cui dinamica è ancora in via di ricostruzione, anche da parte dei tecnici dello Spisal che stanno cercando di capire come possa essere successa una tragedia del genere. Con me Dario Bizzotto, che è referente della CISL del piano sicurezza dei lavoratori. Il quinto episodio di morti sul lavoro in 2 mesi, appena 2 mesi nella sola regione del Veneto. È un dato inquietante se si pensa che il 2025 si è chiuso in Veneto con 111 decessi sul lavoro. Sì, purtroppo questo è, e verrebbe da dire che questi sono i numeri, ma dietro a questi numeri ci sono le persone, ci sono sogni spezzati, ci sono affetti troncati. I drammi sono questi, noi ci fermiamo giustamente poi perché i numeri sono sempre importanti, però non dimentichiamo che dietro a questi numeri ci sono delle persone, in carne ed ossa, uomini e donne, figli, figlie, mogli e mariti che come noi escono al mattino per andare al lavoro e non fanno ritorno alla sera. Questo credo sia un aspetto assolutamente drammatico di cui tener conto. Cosa bisogna fare? Cosa c'è da fare? Cosa si può fare? Perché si diceva non è sempre soltanto una fatalità. No, allora la fatalità noi troppo spesso, dico noi perché in generale troppo spesso si parla di fatalità, ma quando c'è un infortunio sul lavoro a monte ci sono più cause, ma c'è sempre una causa scatenante, e la fatalità forse è di trovarsi nel posto giusto nel momento sbagliato. Ma forse era il posto sbagliato, ok? Quindi perché non era recintato, perché non era segnalato, perché le procedure, perché. Gli errori e gli infortuni sul lavoro non sono mai la causa principale, la fatalità, o molto poco spesso. Cosa bisogna fare? Allora, bisogna fare, noi lo diciamo, formazione, prevenzione, ma soprattutto bisogna rispettare le regole, bisogna conoscere le regole, tutto il sistema, dalle aziende ai consulenti, ai medici, cioè le regole ci sono, e se le regole fossero applicate certamente i numeri scenderebbero. Guardate, statisticamente ormai è da anni che si dice che per ogni infortunio grave ci sono circa 30 infortuni lievi e 300 mancati infortuni, cioè 300 volte in cui c'è un incidente, quindi qualcosa che non è andato per il verso giusto, ma siccome non è successo nulla si archivia semplicemente, non ci sono segnalazioni, non c'è un'analisi per andare a ricercare la causa prima, che, ripeto, molto spesso è
è dovuto al fattore umano, attenti, non all'errore, non alla sottovalutazione, però ecco, a monte c'è il fattore umano e noi sul fattore umano dobbiamo intervenire tutti assieme. Direttore, adesso ovviamente sono al vaglio, dicevo poco fa, degli inquirenti, tutti i passaggi per cercare di capire cosa possa essere realmente successo. Stanno ascoltando anche la persona che si trovava al volante della motrice che avrebbe travolto la 42enne di Reggio Calabria. Insomma, indagini in corso per capire cosa possa essere successo la scorsa notte proprio alle mie spalle in questa azienda di Tezze sul Brenta. Per il momento da Tezze sul Brenta è tutto, ti ricedo la linea. Grazie molte a Vanessa Banzato e a Renzo Rigone. Restiamo nel Vicentino per un incidente mortale. Un ciclista travolto e ucciso da un furgone. Si tratta di un pirata della strada e adesso è aperta la caccia a quest'uomo, al conducente di questo furgone che ha ammazzato il ciclista. Andiamo in diretta da Daniele Garbin con l'operatore Simone Squarcina. A te, Daniele. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Confermo, siamo a Brendola, con me il sindaco Bruno Boltriani. Buongiorno. Buongiorno a tutti. Ecco, per descrivere quello che è successo questa mattina alle 6, un ciclista, come aveva accennato, è stato investito da un furgone verso, in quel momento, insomma, il problema più importante è che l'autista del furgone non si è fermato a prestare soccorso a questa persona ed è scappato. Noi abbiamo avuto indicazioni dal SUME che fortunatamente è stato ricoverato all'ospedale di Arzignano, al pronto soccorso e in codice giallo, quindi diciamo che fortunatamente non ha riportato feriti gravi, non è sicuramente in pericolo di vita, però la questione importante è proprio molto grave, è questa, cioè non è stato prestato minimo soccorso e poteva andare ben diversamente. Il fatto che non abbia prestato soccorso poteva anche costare la vita a questa persona, quindi in queste ore c'è questa caccia all'uomo, diciamo, le indagini, carabinieri, polizia locale. Che informazioni ha, sindaco? Le informazioni che ho io sono insomma alle 5:30, quasi verso le 6, è successo questo incidente deplorevole da parte di un automobilista non fermarsi, quindi fare omissione di soccorso, perché questo ha fatto omissione di soccorso, e quindi adesso so che i carabinieri e polizie locali stanno verificando. Lì in zona abbiamo un paio di targa system, adesso vediamo se erano perfettamente in funzione, perché tra ieri e oggi sono stati parecchi sbalzi di energia elettrica, quindi in genere i targa system sono sensibili, ma speriamo insomma che ci siano tutti gli elementi per riuscire a identificare questo che ha fatto omissione di soccorso. Fortunatamente il ciclista insomma non è in pericolo di vita, ma poteva andare, come ha detto giustamente il giornalista, molto peggio. La strada lì sappiamo che è una strada abbastanza stretta, più di qualche turnista di notte, cioè di giorno, la mattina presto fa quella strada in bicicletta. Anche lì stiamo progettando una pista ciclabile. Sì, infatti proprio su questo noi abbiamo fatto un giro, un sopralluogo prima è la SP500 in via Cavour, località Pidocchietto, è proprio una zona che effettivamente a ridosso anche la carreggiata ristretta dagli alberi, insomma effettivamente transitare lì soprattutto con un altro mezzo desta qualche preoccupazione. Ecco, voi stavate già anticiparlo, avete intenzione di sistemare? C'è un progetto per realizzare una ciclabile in quel tratto? Sì, abbiamo già da qualche anno uno studio di fattibilità, perché sono 2 chilometri di pista ciclabile del costo di quasi 2 milioni di euro, e essendo una strada provinciale dovremmo farlo in collaborazione con la provincia. Un comune come quello di Brendola, che fa 6.500 abitanti, 1 milione di euro di investimento non è proprio una passeggiata, quindi adesso stiamo cercando di capire un po', di reperire finanziamenti. L'idea è quindi quanto prima di riuscire a coprire le provinciali. Quello è un altro tratto su Cavecchi, sono gli ultimi 2 tratti che ci mancano per avere poi tutte le provinciali in sicurezza, e purtroppo lo sappiamo, ma non dipende sempre da noi, le risorse sono quelle, cerchiamo di utilizzarle al meglio che possiamo. Ecco, dalla sua esperienza possiamo dire che è una strada pericolosa, è già successo in qualche occasione altri incidenti simili? Ma è una strada che bene o male è molto pericolosa, soprattutto per l'alta velocità. Lì abbiamo avuto in passato 2 morti l'anno scorso per un frontale fatto tra 2 auto che correvano molto. Con le biciclette sarebbe il primo caso che vediamo proprio di questa entità, però insomma sì, la strada è pericolosa, lo sappiamo, e cerchiamo insomma di sistemare quanto prima.
Ecco, intanto auguriamo buon lavoro, ovviamente saremo aggiornati. Certo, se ho novità vi faccio sapere e buon lavoro anche a voi e buona giornata a tutti quanti. Ecco, grazie Sindaco. Allora direi per il momento se ci sono aggiornamenti direttore chiederemo la linea, però dal momento da Brendola è tutto, a voi la linea. Grazie Daniele Garbin e Andrea Benetti per la parte tecnica. Andiamo avanti con gli incidenti. Ce n'è stato uno ieri mattina poco prima delle 6:30 a Chiarano, un'auto guidata da un 84enne per motivi ancora da accertare è uscita di strada, la macchina ha prima centrato e divelto un palo dell'illuminazione pubblica per poi terminare la corsa contro la recinzione di un'abitazione. L'impatto violento ha provocato ingenti danni sia al mezzo che alle strutture esterne della residenza, che poi ha avvisato subito le forze dell'ordine e i soccorritori. L'uomo è stato subito affidato al personale sanitario del SUEM 118 che è arrivato da Oderzo. E i carabinieri di Castelfranco hanno denunciato per truffa aggravata in concorso un 39enne polacco incensurato residente in Campania e un tunisino di 24 anni con precedenti specifici senza fissa dimora. I due sono accusati di avere truffato lo scorso 6 febbraio un'anziana di 86 anni con la tecnica del finto incidente. Al telefono uno dei due truffatori aveva fatto credere all'86enne residente nella Castellana che la figlia fosse rimasta coinvolta in un grave sinistro, chiedendole dei soldi per le cure. Approfittando poi del profondo stato di agitazione della donna, uno dei due malviventi si è presentato a casa fingendo di essere un avvocato e riuscendo a farsi consegnare 370 euro in contanti, oltre a monili in oro per un valore stimato di circa 23.000 euro. Solo dopo aver visto il finto avvocato allontanarsi in fretta senza più darle notizie, l'anziana ha capito di essere stata truffata e ha dato l'allarme ai carabinieri che sono risaliti ai due delinquenti. Nuova escalation di violenza a Mestre in via della Giustizia. Nel mirino ancora una volta Paolo Favaretto della carrozzeria Moderna, da anni in prima linea contro il degrado. Dice ad Anna Maria Parisi serve un monitoraggio, la mediazione non può essere a senso unico. Sentiamo. Siamo stati minacciati di morte da una persona qui di fronte che è sempre al drop-in. Noi siamo usciti dicendo: ma cosa fai? I vetri si rompono, non pugnare. E lui si è messo a urlare, non finiva più. Ci ha seguito, è entrato e minacciando di morte, ti uccido, a me, a Mattia, a un altro dipendente. Nuove minacce di morte a Paolo Favaretto della nota officina di via Giustizia a Mestre, da sempre in prima linea contro il degrado della zona. In mattinata le minacce di morte dirette proprio a lui e ad alcuni dei suoi dipendenti, tra questi anche il figlio, dopo aver sorpreso uno sbandato che stava prendendo a pugni le vetrate dell'officina e pure i finestrini di un camper parcheggiato all'interno. La ragione sconosciuta. Ma non è possibile, non possiamo andare avanti così, per favore portateli via, è diventato molto pericoloso, non abbiamo neanche coraggio di uscire, siamo nella disperazione più profonda. Serve un monitoraggio per le persone che si recano alla casa di ospitalità, va bene l'inclusione sociale e aiutare le persone in difficoltà, ma la mediazione non deve essere a senso unico, conclude Favaretto con un appello forte e accorato. Aiutateci, non possiamo chiamare il 113 per chiudere l'officina. Allora adesso veniamo a questo conflitto che ha infiammato tutto il Medio Oriente dopo l'attacco di Stati Uniti e Israele all'Iran. L'Iran ha lanciato missili in diversi paesi arabi e ci sono tanti italiani. Pensate, sono 90.000 gli italiani in questa grande area in cui appunto sta succedendo di tutto a causa dell'attacco americano da parte di Trump e di Netanyahu a Teheran. Ci sono tanti italiani, ci sono studenti, per esempio tanti studenti padovani bloccati a Dubai. Andiamo in diretta da Chiara Gaiani e da Federico Cibotto. A te Chiara.
Direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Siamo a Legnaro, ringraziamo Luca Malimpensa, papà di Laura, che è una dei 5 studenti del Calvi, ferma a Dubai in questo momento, doveva rientrare sabato. Partecipavano con altri studenti anche padovani, ma ce ne sono molti di veneti e moltissimi di italiani, sono circa 200, ci diceva prima, ad un progetto in cui simulavano proprio un'assemblea delle Nazioni Unite. Sono stati bloccati sabato con la chiusura dell'aeroporto di Dubai al momento del rientro. Da quel momento lei però è riuscito a contattare sua figlia, anche se è scritto pochi minuti fa. Come sta Laura? Come stanno i ragazzi? Che io so stanno tutti bene, sono seguite dalla USC Italia bene, non ho altro da aggiungere, speriamo che tornino presto, il prima possibile e in massima sicurezza. Questo è ovviamente la speranza di tutti, si tratta di ragazzi di terza, quarta superiore, quindi 16-17 anni. Laura ha diffuso attraverso i social un messaggio di qual è la situazione, allora ve lo facciamo sentire. Questo messaggio è stato registrato nella giornata di ieri. Sono Malimpensa Laura, sono una studentessa di 16 anni di Padova e frequento l'Istituto Tecnico Commerciale Calvi di Padova. Sono attualmente a Dubai per le simulazioni diplomatiche dell'ONU con l'agenzia USC Italia. Sono partita il 21 di febbraio da Milano a Malpensa e avrei dovuto soggiornare qui fino al 28. Però il 28 ci è arrivata la notizia del conflitto e di conseguenza il nostro volo per il ritorno a Milano è stato cancellato. Volavamo con Turkish Airlines che ha chiuso quindi attualmente tutti quanti i voli e anche qui lo spazio aereo è completamente chiuso. E soggiornavo in hotel vicino all'aeroporto. E poi quando abbiamo finito ovviamente queste simulazioni abbiamo dovuto trasferirci perché era finito quindi il soggiorno e nella notte tra il 27 e l'1 marzo abbiamo sentito moltissimi colpi e ci è arrivato anche un messaggio antimissilistico e diciamo sono stata un po' spaventata, però la situazione comunque è tranquilla, i tutor ci stanno aiutando. Ora siamo tornati nuovamente all'hotel dove abbiamo soggiornato l'ultima settimana e la situazione è abbastanza tranquilla, abbiamo sentito qualche altro colpo, però speriamo di tornare presto e adesso sono in contatto con la scuola e stiamo però tutti quanti bene. Ecco, devo dire che mi colpisce, insomma, risentendo questo video, anche la competenza di questi ragazzi. Si tratta davvero di piccoli cittadini competenti, preparati, che fanno esperienze nel mondo. Lei in questo momento come famiglia ci ha detto anche poco fa non si sente solo, ha sentito molto la vicinanza delle autorità italiane che hanno creato anche un canale diretto per voi. Sì, confermo che tramite il dirigente Turetta abbiamo un numero personalizzato per chiamare l'ambasciata se abbiamo problemi per qualsiasi esigenza che dobbiamo avere, insomma. Ecco, lei però riesce anche a sentirla sua figlia? Io sento mia figlia più volte al giorno, io ho la mamma, insomma la sentiamo abbastanza tranquilla, poi dipende dal momento, dalla situazione che si crea. Si sono anche organizzati, sanno che cosa devono fare quando arriva il messaggio? Sono stati istruiti quando arrivano gli alert sul telefono di come muoversi, di dove andare, hanno preparato praticamente delle stanze con i bisogni che servono al momento, però speriamo che non ne abbiano mai bisogno di sta cosa, ecco. E allora l'ha citato adesso Luca Malimpensa, che davvero ringraziamo anche per dedicarci questi minuti, il dirigente scolastico del Calvi, dell'Istituto Tecnico Calvi. Lo abbiamo raggiunto per un'intervista in cui ci fa proprio il quadro della situazione, a che punto siamo. Ringrazio il ministro Valditara, ringrazio il direttore generale Bussetti, ex ministro, per avermi fornito il contatto diretto dell'ambasciatore a Dubai e quindi da ieri io personalmente poi ho anche condiviso il numero con le famiglie in maniera che
sia possibile avere un canale diretto per avere informazioni quanto più precise possibili. In questo momento ovviamente nulla è preciso. Di sicuro sappiamo che i ragazzi stanno bene, anche se emotivamente sono provati. Qualcuno dice appunto di vedere missili passare sopra la propria testa, ma in maniera, insomma, nel complesso i ragazzi, insomma, fisicamente stanno bene e sperano di poter concludere al più presto questa brutta vicenda, partita nel migliore dei modi, tra l'altro. Ecco, 5 sono gli studenti di classe terza che stavano facendo un'esperienza internazionale. Sì, sono 5, 3 di una stessa classe e 2 di altre classi. Questa esperienza era già stata fatta, insomma, in un'altra location a New York e veniva riproposta a Dubai. Erano lì da 10 giorni, avevano concluso il percorso, dovevano solo rientrare. Purtroppo è successo quello che non doveva succedere. Ecco, rientro, lei ha parlato con il console, ci sono delle ipotesi sul piatto? Allora, lì allo stato attuale sono solo ipotesi, perché dipenderà da come evolverà la situazione, e quindi lui parlava non prima del 6 di marzo, se poi verranno spostati attraverso terra o se partiranno direttamente da lì, queste cose saranno valutate da loro nell'ambito del protocollo di sicurezza. Ecco, nel frattempo loro erano in un albergo che si trovava vicino all'aeroporto, ma sono stati spostati già 2 volte. Sono stati spostati soprattutto dai piani alti a piani, diciamo, bassi più sicuri, e in un'altra prima vicino all'aeroporto e adesso vicino alla città. Sono seguiti, ci tengo a dire che sono seguiti, oltre dal console, sono seguiti dal tutor dell'organizzazione e anche, diciamo, dalle istituzioni. C'è preoccupazione ovviamente anche tra i compagni di classe, lei ha pensato anche alla comunità scolastica? Sì, ieri io ho avvisato tempestivamente la comunità scolastica, rassicurando sulle condizioni dei loro compagni. Anche i rappresentanti di classe, oltre ai genitori, mi hanno contattato e ho dato le prime informazioni utili. Luca, il vostro desiderio è quello adesso di averla il più presto a casa? Certamente che arrivino il prima possibile e abbracciarla. Non solo lei, ma anche tutti gli altri studenti che sono là con lei, tutti gli italiani dell'area, insomma, diciamo, ecco. Il prima possibile, speriamo che finisca sta situazione, perché comunque è difficile da gestire a livello emotivo, difficile. Allora noi con lei davvero speriamo, insomma, di poterla vedere, Laura, di poterla sentire, che ci racconti. È la cosa più importante che arrivi a casa, il prima possibile. Ecco, quindi un appello che ovviamente dai nostri microfoni rivolgiamo. Io ringrazio davvero di cuore Luca Malimpensa per essere stati con noi, ringrazio Federico Cibotto per la collaborazione tecnica. Direttore, la linea può tornare a te. Grazie a Chiarcaiani e Federico Cibotto, e adesso andiamo a San Donà di Piave da Ilaria Marchiori e Sandro Ponchio, perché anche lì c'è una studentessa bloccata, è una studentessa dell'Istituto Alberti. Sentiremo poi anche l'apprensione del sindaco Alberto Teso. A te, Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo proprio qui di fronte all'istituto di San Donà di Piave, frequentato da questa 17enne di Cavallino Tre Porti e bloccata a Dubai, così come un'altra studentessa che frequenta l'istituto Zuccante di Mestre. Qui c'è il dirigente scolastico dell'Alberti, Vincenzo Sabellico. Lei è riuscito a sentire la famiglia della ragazza. Quali sono gli ultimi aggiornamenti? Allora, noi abbiamo sentito sia ieri la madre che oggi il papà, gli aggiornamenti. La ragazza sarebbe dovuta tornare mercoledì prossimo, il papà ci dice che purtroppo è ancora bloccato all'aeroporto, quindi sono in attesa di avere ulteriori notizie. La notizia bella è che non ci sono, mi diceva il papà questa mattina, che non ci sono bombardamenti in questo momento a Dubai, almeno non nella zona dove vive la ragazza, e che comunque le autorità italiane, il consolato sono molto vicine a loro e hanno dato anche attraverso un'app del telefono, hanno l'alert, in caso di necessità sanno quando e dove andare a ricoverarsi. Ecco, qui c'è anche il sindaco di San Donà di Piave, come aveva anticipato direttore Alberto Teso, perché oltre a questa studentessa, la studentessa di Mestre, c'è anche un professionista sandonatese bloccato a Dubai e lei è riuscito a sentirlo.
Sì, l'abbiamo sentito questa mattina, avremmo dovuto anche riaggiornarci verso le 8:30, 9, ma il suo telefono risultava spento, ci aveva detto che era in aeroporto in attesa di capire come poter rientrare in Italia, erano proprio in attesa del volo e speravano di partire al più presto. Mi diceva che la situazione era tranquilla, dove era in quel momento, gli abbiamo chiesto se sapesse di altri cittadini sandonatesi presenti in aeroporto, ci ha detto che in quel momento a lui non risultava ci fosse nessun altro, però insomma siamo in attesa e confidiamo di avere notizie a breve. Bene, allora grazie al sindaco Teso, grazie al dirigente scolastico Sabellico. Qui da San Donà è tutto, naturalmente anche noi continuiamo a monitorare la situazione. Nel frattempo restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori. E intanto a Teheran e in Iran ci sono persone che celebrano l'uccisione dell'Ayatollah Khamenei, altre invece che piangono quello che definiscono il suo martirio e minacciano vendette. Il conduttore della TV di Stato iraniano ha dato la notizia della morte di Khamenei e non ha saputo trattenere l'emozione durante la lettura della notizia, ha pianto. Vediamo ancora un attimo. خدای بزرگ و شکست ناپذیر با ملت حماس ساز و تاریخ ساز ایران است تا عهدی که با امام خود بستند تا سرانجام ظهور پیش برند یقینا در این برهه تاریخی قطب عالم. E questo era il conduttore della televisione di Stato iraniano. Vediamo, adesso dovremmo avere in collegamento Daniela Sizia, perché c'è apprensione anche per i trevigiani che sono nelle aree del conflitto, ma in particolare per i nostri militari in Kuwait, perché la base è stata bombardata dagli iraniani. A te Daniela. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori. Sì, infatti c'è apprensione per i militari di Istrana e poi vi spiegherò che cosa ci hanno detto anche per un possibile piano di rientro. Io sono però nel comune di Vedelago assieme al vice sindaco Giorgio Marin. Intanto buongiorno. Buongiorno. La sorella del vice sindaco la sorella Patrizia si trova a Dubai, lei lavora lì da anni e sta vivendo momenti davvero difficili perché era arrivata in Italia, è tornata a Dubai e si è trovata in una situazione davvero complicata, ha visto queste esplosioni. E come sta sua sorella? Beh, sta bene, ci siamo sentiti anche poco fa, ci sentiamo più volte al giorno, la situazione è un po' meglio dell'altro giorno, comunque gli attacchi ci sono stati intercettati oltre 300 fra droni e missili e alcuni residui, alcuni pezzi sono caduti in luoghi anche dove c'erano delle persone e quindi hanno provocato sia danni che un certo clamore, perché tutto quello che succede a Dubai ovviamente è molto amplificato. Però in questo momento l'aeroporto è chiuso, quindi non sono nemmeno possibili anche rientri anticipati o cose di questo tipo, quindi stiamo vedendo come evolve la situazione. Ecco, sua sorella raccontava insomma che non si sposta di casa, hanno consigliato di rimanere dentro le proprie abitazioni. Sì, suonano più volte al giorno degli alert nel telefonino dove raccomandano di trovare rifugio o di fermarsi anche chi è per strada e di rimanere entro casa il più possibile, di muoversi solo per reale necessità. Le scuole sono chiuse mentre gli altri servizi e gli uffici sono aperti. Ecco, questo è un momento di relativa calma, quindi magari anche il governo emiratino tende a rassicurare un po' la popolazione su questo. Intanto la ringrazio e come dicevamo direttore, sono oltre una decina i militari di stanza di Strana che sono ora in una base americana in Kuwait. Sono stati bombardati gli alloggi, loro si trovano nei bunker americani ormai da ore.
hanno fatto sapere che stanno bene. Ovviamente c'è la preoccupazione anche delle famiglie perché presto questi militari possano rientrare, ancora non c'è un piano di rientro, ci sono appunto, come dicevo, una decina di militari di strana, insieme dovrebbero esserci anche 2 piloti. Molti dicono di aver perso tutto ovviamente nei bombardamenti perché hanno colpito gli alloggi anche degli italiani, così come in Iraq ci sono stati dei bombardamenti vicino al Kurdistan, e lì c'è anche un'altra base militare dove ci sono italiani e americani. Anche in questo caso i militari stanno bene, i militari italiani sono anche loro sistemati in dei bunker, e dalla Farnesina ci stanno dicendo che stanno continuando a monitorare la situazione per capire anche eventuali davvero piani di rientro in Italia. Questa insomma è la situazione che si sta evolvendo purtroppo in queste ore. Intanto ovviamente misure straordinarie attivate sia ad Aviano sia a Distrana. Vi faccio sentire in questo servizio che cosa stanno predisponendo ad Aviano, vi lascio al servizio e poi la linea può tornare allo studio. Misure straordinarie di sicurezza sono state adottate alla base USAF di Aviano in provincia di Pordenone sin da poche ore dopo l'attacco di Israele e Stati Uniti all'Iran. La struttura militare statunitense, nodo strategico per le operazioni in Europa e nel Mediterraneo, è sotto stretta sorveglianza su coordinamento della prefettura. All'aeroporto Pagliano e Gori il livello di allerta non è stato tuttavia ancora innalzato, è rimasto a Bravo Plus, ma le misure sono state ugualmente rafforzate e i controlli sono più rigorosi, sebbene nel fine settimana l'attività operativa si è ridotta. La stretta è maturata dopo la riunione straordinaria al Viminale del Comitato di Analisi Strategica Antiterrorismo. Il ministro Piantedosi ha disposto un potenziamento dei dispositivi su tutti gli obiettivi sensibili, con particolare attenzione alle strutture statunitensi e israeliane. Il prefetto di Pordenone, Michele La Stella, ha immediatamente attivato servizi di osservazione e monitoraggio con mappatura dei siti a rischio, coinvolgendo anche i comuni limitrofi. Pattuglie delle forze dell'ordine sono state potenziate e la vigilanza è costante anche nelle aree esterne. Intanto nella zona sud della base è stata rinvenuta una bomba inesplosa risalente alla Seconda Guerra Mondiale del peso di 100 libbre. L'ordigno sarà neutralizzato nei prossimi giorni dagli artificieri del 3° Reggimento Guastatori. Servizio di Gianluca Paladino, oggi in regia Francesca Pezzo e Italo Morao. Andiamo avanti con questa guerra del Golfo, la terza purtroppo in pochi anni. Ci sono stati momenti di apprensione anche per gli imprenditori residenti a Dubai, ma che hanno vissuto e lavorato anche a Trieste. Abbiamo raccolto la testimonianza di Fabio Zucchelli e Diana Magariu, che ieri hanno assistito alle esplosioni dei missili iraniani nella metropoli degli Emirati Arabi Uniti. Vediamo. Sapevamo dell'escalation di quello che poteva essere la situazione sull'area, la seguiamo in maniera particolare da vicino, ma mai ci saremmo aspettati ieri sera, diciamo, in una zona tranquilla di Dubai, molto prestigiosa, dove stavamo intrattenendoci con amici, vedere nel cielo arrivare esplosioni e detriti che scendevano sulla parte, una delle parti più interessanti, più importanti, che è la Palm Jumeirah, che è Dubai Marina, e che è in piena città, cioè che è una delle zone più prestigiose di Dubai. È molto strano vedere la città che sento che è la mia, l'ho costruita io, ho visto nascere tutto, e ora vedi sti missili che passano, che è veramente una cosa surreale, veramente, non ci crediamo ancora. Missili dall'Iran che viaggiano sopra la testa. Dopo gli attacchi di Stati Uniti e Israele non resta da fare altro che aggrapparsi alla speranza che vengano intercettati. E così è stato, tranne per quelli che hanno colpito l'isola artificiale di Dubai, sede di diversi hotel di lusso. La città degli Emirati Arabi Uniti è centro di connessione con il mondo occidentale, vera e propria piattaforma economica. Le testimonianze raccolte dalla nostra emittente sono quelle di Fabio Zucchelli, manager del mondo finanziario e assicurativo, e della moglie Diana Magariu, titolare di una società immobiliare. Lui di origine bolognese, lei nata in Moldavia, da molti anni ormai abitano a Dubai, ma hanno un passato triestino. Nel capoluogo del Friuli Venezia Giulia hanno vissuto e lavorato e mantengono stretti rapporti con gli amici e anche con i personaggi pubblici del mondo dell'imprenditoria e della politica. Momenti di apprensione e paura quando la coppia ha assistito alle esplosioni nella giornata di ieri.
Come residenti noi abbiamo ricevuto subito, soprattutto verso la notte, segnali di allerta su tutti i telefonini che il governo di Dubai e gli Emirati hanno lanciato a tutti in maniera tempestiva, cercando di dare indicazioni di restare lontano dalle finestre, anche perché le posso assicurare che le finestre tremavano su queste esplosioni. E di cercare di non essere in assembramenti o cose di questo genere. Grazie alle contromisure tempestive disposte dal governo, la situazione per il momento è tenuta sotto controllo, ma nell'aria aleggia incertezza. Però è chiaro che è una situazione di cui nessuno si aspettava che potesse arrivare. Un conto è colpire basi o colpire a base americane ad Abu Dhabi piuttosto che altre cose, ma mai nella città e con questi tipi di situazioni. Adesso sentiamo la testimonianza di una donna friulana bloccata a Doha in Qatar a causa dei bombardamenti in tutto il Medio Oriente. Ecco, è appena arrivato di nuovo l'alert di rimanere chiusi in casa, quindi si ricomincia. È la drammatica testimonianza pervenuta nella tarda serata di ieri alla nostra redazione di una donna friulana bloccata a Doha, in Qatar. Scuole chiuse, tutte le attività sospese, interdetto lo spazio aereo, nessuno può uscire dal paese e messaggi continui del governo ai residenti della città per intimare di restare in casa e in luoghi riparati. I bombardamenti iraniani, in risposta a quelli di Stati Uniti e Israele, volti a colpire le basi militari statunitensi, hanno gettato nel panico le popolazioni, sirene di allarme in tutto il Medio Oriente, dal Qatar al Kuwait fino agli Emirati Arabi Uniti. Tutto il pomeriggio abbiamo sentito queste esplosioni, alcune molto forti, alcune più lontane e al momento non abbiamo notizie di che cosa possa, di come possa evolversi la situazione da domani in poi. Ci hanno solo mandato degli avvisi nel quale ci invitano comunque a non lasciare le nostre abitazioni. Ogni tipo di incontro, festa, cena è vietata al momento, tenendo presente anche che questo è un momento dell'anno del Ramadan, quindi qui alla fine della giornata di digiuno si è soliti comunque uscire in strada, quindi è la parte della giornata dove si vive proprio in gruppi, quindi ogni incontro di gruppo è stato vietato e le scuole saranno chiuse e si proseguirà con modalità online. Al momento l'aeroporto e lo spazio aereo sono chiusi, quindi non si può arrivare e non si può lasciare il Qatar. E vi daremo anche nei prossimi notiziari testimonianze di veneti e friulani che si trovano nei paesi in cui il conflitto è deflagrato. Vediamo a Trieste, alla conferma della notizia della morte di Ali Khamenei, giovani iraniani, studenti e studentesse che vivono a Trieste in tarda serata si sono radunati sul molo Audace per festeggiare. I giovani hanno ballato e sventolato bandiere del loro paese. Sul molo Audace davanti a Piazza Unità d'Italia durante la movida del sabato sera si sono ritrovati studentesse e studenti che si sono abbracciati e hanno cantato scandendo slogan contro il regime degli Ayatollah. Tutte le prime pagine dei giornali online occupate ovviamente dai titoli sulla situazione, titoli e immagini di quello che sta accadendo. Queste sono immagini da Teheran, nuovo attacco israeliano su larga scala nel centro della città, abbattuto caccia americano in Kuwait, Grossi della IEA dice rischio emissioni radioattive e poi le conseguenze per l'economia, profondo rosso per l'Europa, il petrolio vola a $80, balzo del gas, Piazza Affari perde quasi il 2%.
In attesa di altri possibili collegamenti dai nostri colleghi su questa situazione davvero catastrofica, torniamo ai fatti di casa nostra. Sembrano quisquiglie rispetto a quello che sta accadendo in quell'area del mondo. Andiamo a Venezia per il degrado, anzi sì, a Venezia per il degrado delle case popolari, con pantegane che attraversano cortili e abitazioni, garage crollati, umidità ovunque. A Marghera, in via Case Nuove, i residenti degli alloggi popolari comunali denunciano una situazione al limite della sopportazione. Qui siamo in via Case Nuove, qui abbiamo una discarica dove siamo invasi dai topi, tutta la via è invasa. Qui, essendoci questa discarica di mobili, i topi si sono fatti la casa. In via Case Nuove, ai civici 8, 14 e 16, i residenti delle case popolari comunali denunciano una situazione al limite. A Marghera la convivenza con i ratti non è più un'emergenza ma una quotidianità. Qui siamo arrivati al punto che topi e pantegane ci passano davanti, se non addirittura tra le gambe, racconta Paolo. Sono coinquilino dei topi anche delle case perché è del 48 che abito qua. E come si vive assediato dai topi? Male. Durante le riprese il cane Toby, questo meticcio nero, annusa e punta un topo dietro un garage. Dov'è? Ma si arrampicano anche fin sopra, non solo a piano terra. È già successo che si sono arrampicati e ti arrivano in casa. Ma i roditori sono solo uno dei problemi che affliggono queste case popolari. I residenti parlano di degrado diffuso nonostante le continue segnalazioni. Sono 6 palazzi che ce ne sono 1, 2, anche 3 che hanno dei problemini, che però l'Insula non vuole mettere a posto. Spendono piuttosto soldi per fare altre cose, ma qua non ci guardano. Questo lo stato di salute dei magazzini e garage presenti in giardino. E qui c'è una bella buca che si sta svuotando, il pavimento crolla giù, io sono caduta, 2 fratture. Ok? E non hanno messo a posto niente, e questo è successo quando hanno fatto i lavori, che è sprofondato. Qui la gente vive tra muffe presenti ovunque, anche per via dell'umidità di risalita, viste le condizioni dei citati palazzi. Pulisco sempre perché ho un mio figlio che è ammalato e non può respirare muffa, quindi non posso lasciarla, ma a forza di pulire cade il muro. Allora io vorrei che, come sono stati fatti gli altri 5 palazzi, che facessero anche il sesto, il cappotto, togliere la muffa esterna. Ed ecco il perché di tanta muffa nelle abitazioni. Certo, abbiamo la parete nord che è completamente nera, è impossibile lasciare una parete in queste condizioni. E poi logicamente gli appartamenti dentro si ammuffiscono per forza, ma finché non mettono posto fuori, dentro continuerà a svilupparsi la muffa. Qualcosa devono fare per metterla a posto. Ci vorrebbero più controlli. Quando viene fatte delle cose ci vorrebbero i controlli e ci sarebbe un risparmio di soldi. Poi le crepe corrono lungo le pareti interne e in quelle esterne, per non parlare delle infiltrazioni d'acqua dal tetto e lungo i muri perimetrali, ma non soltanto. Vedi, per esempio, ci sono tutte le guarnizioni della veranda che sono partite, mi entra dentro l'acqua, guarda, vedi, sono rotte. E quando piove stravento mi entra l'acqua, una disperazione, metto stracci dappertutto. E contro il degrado, la questione del sociale, l'emergenza abitativa, i tanti problemi delle nostre comunità, si è impegnato a fondo proprio fin dall'inizio del suo insediamento il Presidente della Regione del Veneto Alberto Stefani, che è molto ovviamente attento anche a quanto accade nel mondo della sanità, ed ha appena nominato i nuovi direttori generali delle ULSS venete. Ha fatto un appello, Stefani, a fare squadra, a condividere le buone pratiche e a innovare una sanità in continua trasformazione.
Abbiamo mantenuto l'esperienza, ma abbiamo anche inserito delle innovazioni. 13 nomi per la sanità veneta del futuro. Il presidente della regione Alberto Stefani ha firmato i decreti di nomina dei nuovi direttori generali delle ULSS, delle aziende ospedaliere di Padova e Verona, dello IOV e di Azienda Zero, mantenendo l'impegno di compiere questo passaggio entro il 28 febbraio, così da evitare commissariamenti. Ho scelto quelli con i risultati più alti e ci tenevo a fare questa scelta. So che magari su questo possono esserci visioni diverse, ma secondo me meritocrazia, capacità di conoscere i territori, capacità di innovare devono rappresentare i criteri su cui un presidente sceglie. E dunque, a parte Giuseppe Dalben, che lascia Padova ma rimane commissario dell'ULSS 1 Dolomiti fino al 30 giugno, nomi e destinazioni sono stati rivoluzionati. Nuovo direttore generale dell'ULSS 2 Marca Trevigiana è Giancarlo Bizzarri, mantovano di nascita e montebellunese d'adozione, uno dei 3 esterni, visto che proviene dall'azienda Tutela Salute Liguria. Massimo Zuin va a prendere la guida dell'ULSS 3 Serenissima, di cui è già stato direttore dei servizi sociosanitari. All'ULSS 4 Veneto Orientale, dopo la parentesi all'ULSS 7 Pedemontana, torna Carlo Bramezza, mentre l'uscente Mauro Filippi, primo infermiere a essere posto ai vertici di un'azienda sanitaria, va a dirigere l'ULSS 5 Polesana. A capo dell'ULSS 6 Euganea Patrizia Benini, che lascia Verona per Padova. Giovanni Carretta, padovano, fino a oggi direttore sanitario dell'ULSS 3 Serenissima, è invece il nuovo DG dell'ULSS 7 Pedemontana. Altro nome nuovo nel giro delle nomine, Peter Assenberg, nato a Stoccolma, destinato all'ULSS 8 Berica, già direttore dell'azienda sanitaria di Bergamo Ovest. L'ex DG dell'ULSS 5 Polesana, Pietro Girardi, ritorna invece all'ULSS 9 Scaligera. Fin qui le ULSS. All'azienda ospedale Università di Padova va l'ex DG dell'ULSS Euganea, Paolo Fortuna. A quella di Verona il terzo professionista arrivato da fuori i confini veneti, dalla Liguria, Paolo Petralia, dove è stato anche direttore generale dell'Istituto Gaslini di Genova. Allo IOV ritorna Patrizia Simionato, ex DG dell'ULSS Vicentina, mentre assume il ruolo di direttore dell'Azienda Zero Paolo Fattori, dirigente dell'area sanità e sociale della Regione Veneto. Ognuno ha avuto un'ULSS diversa, questo ci tenevo a farlo anche perché è giusto che ci sia un ricambio e una rotazione, per me è fondamentale questo, funziona così in politica, deve funzionare così anche nella sanità. Credo che il Presidente abbia varato una squadra di assoluta eccellenza, perché quei candidati che sono stati nominati direttori avevano ottenuto le votazioni migliori, votazioni di eccellenza superlativa da parte della Commissione, e quindi questo ci permette adesso di guardare al prossimo futuro con grande speranza. Una cosa ci tengo a dirla, voglio che facciano tutti squadra, ci deve essere una squadra unica, perché esperienze diverse possono portare approcci diversi, ma gli approcci migliori vanno condivisi, le buone pratiche vanno condivise. Se si lavora in squadra si trovano le soluzioni sotto questo punto di vista. Sanità di prossimità, imperativo fondante in una società che invecchia, con Stefani che prende atto del ruolo della sanità privata. Noi però siamo qui per difendere la sanità pubblica il più possibile. È innovazione la parola che il presidente del Veneto usa più frequentemente parlando di aspettative e obiettivi. Implementare la tecnologia, la telemedicina al servizio dei cittadini. È fondamentale proseguire il percorso per il fascicolo sanitario elettronico per rendere interoperabili i dati di tutte le ULSS. Questa è una grande sfida che abbiamo davanti. Le ULSS devono saper dialogare, avere dei sistemi unici, informatici e digitali per garantire anche una migliore organizzazione della sanità. Così Alberto Stefani, servizio di Lina Paronetto. Vediamo il ministro Lollobrigida dalla prima pagina del giornale di Vicenza. Latte, evitato il crollo dei prezzi e stop ai nuovi parchi voltaici, lo ha detto a Bressanvido, il responsabile dell'agricoltura a favore delle TEA, piante più forti e un minore impatto sull'ambiente. La sicurezza, anche questo è al centro del programma di Alberto Stefani della Regione del Veneto, ma nei comuni la situazione spesso è difficilissima, con le raffiche di furti in questi ultimi giorni nel Vicentino, ma anche in tutte le altre province. Sul fronte della sicurezza è molto acceso in ogni caso il confronto politico. Sentiamo. Furti, rapine, aggressioni, violenze, droga, truffe. Ormai la filiera della criminalità fa discutere quotidianamente. I cittadini si sentono minacciati. La questione finisce sui tavoli istituzionali e politici. Il sindaco di Vicenza punta i fari sulla carenza di organico delle forze dell'ordine.
Vale per la questura, di cui più volte abbiamo sottolineato le carenze di organico. Quest'anno vanno in pensione 30 agenti della Polizia di Stato e al momento le assegnazioni sono soltanto 6 in una questura che ha già perso decine di agenti negli ultimi anni. Ma in realtà c'è un problema serio anche sul fronte dei carabinieri. Nei giorni scorsi è emerso a livello nazionale come manchino 10.200 carabinieri in Italia, e i carabinieri, lo sappiamo, in particolare nel territorio provinciale sono quelli incaricati della sorveglianza, del controllo, e quindi in tanti casi sono anche quelli che devono fare le indagini. Dal sindaco all'ex sindaco, dal centrosinistra al centrodestra, botta e risposta tra Giacomo Possamai e Francesco Rucco, oggi vicepresidente del Consiglio regionale. Il governo, per quanto riguarda le assunzioni, si sta muovendo con un piano di assunzioni di forze di polizia, di carabinieri e guardia di finanza dopo anni di ferma da parte dell'Europa rispetto al patto di stabilità. Non si poteva assumere, oggi lo si può fare, e il piano in atto permetterà di arrivare nuove forze dell'ordine su tutti i territori e anche a Vicenza. La questione va posta anche a livello legislativo. Serve un giro di vite per la certezza della pena. Ci sono reati che invece sono in crescita negli ultimi anni e su cui evidentemente va fatto un lavoro specifico, perché i cittadini sono preoccupati e quindi il governo e il Parlamento devono dare risposte. Dopo il referendum sulla riforma della giustizia sarà necessario partire con una riforma del codice penale e il codice di procedura penale, proprio per garantire che la certezza della pena diventi un principio efficace ed applicato anche in Italia. Anche i comuni devono e possono fare la loro parte, in particolare nell'impiego della polizia locale. Il sindaco ha dei poteri molto chiari. Il testo unico degli enti locali prevede che il sindaco sia responsabile della sicurezza cittadina e quindi può lavorare a tutta una serie di azioni sul territorio attraverso le forze di polizia locale. Questo va fatto, questa amministrazione non lo sta facendo, la polizia locale deve essere presente sul territorio anche attraverso dotazioni che la mettono in sicurezza. Gli agenti, portati in prima linea nella lotta al degrado, hanno bisogno di strumenti efficaci. A Vicenza il comune vorrebbe introdurre la mazzetta di segnalazione. Pensiamo che la strumentazione della polizia locale vada fissata una volta e per tutte a livello nazionale, anche perché così a Vicenza saremo pronti a introdurre anche questa nuova dotazione. Servizio Carlo Alberto Inghilleri. Il ministro Carlo Nordio sta girando il Veneto per presentare il suo nuovo libro sulla giustizia e sabato a Spresiano, tra l'altro, ha parlato del dibattito organizzato dall'Associazione Nazionale Magistrati in tribunale a Treviso, dove sono state illustrate le ragioni del no in vista del referendum del 22-23 marzo prossimi. Io credo che il Ministro e la politica non debbano e non sia opportuna in questo momento intervenire e gettare benzina sul fuoco. Il guardasigilli Carlo Nordio a Spresiano per parlare della riforma della giustizia in vista del referendum del 22 e 23 marzo esclude qualsiasi possibile intervento del Ministero sul caso scoppiato a Treviso dopo che l'Associazione Nazionale Magistrati ha organizzato all'interno del Tribunale, nell'aula della Corte d'Assise, un dibattito per illustrare le ragioni del no. Vorrei sperare che il Tempio della Giustizia, forse perché continuo ad avere un'idea molto elevata sia della giustizia che della magistratura, il Tempio della Giustizia restasse estraneo a qualsiasi forma di politicizzazione. Nelle ultime ore dura la presa di posizione anche dell'Ordine degli Avvocati di Treviso. Gli spazi del Tribunale non dovrebbero essere impiegati per fini che non garantiscono un reale equilibrio democratico. Il commento in qualche modo allineato alle considerazioni del Ministro. Se però il dibattito fosse mantenuto in termini tecnici e con uguale rappresentanza di entrambe le parti, trattandosi di un argomento che interessa la giustizia, non vedrei nulla in contrario, però purtroppo gli esempi che abbiamo avuto non tanto a Treviso quanto in altri palazzi di giustizia, ultimo quello di Reggio Calabria, ci dicono che le cose non stanno andando così. Così il guardasigilli in un'intervista di Daniela Sezzia. E adesso vediamo il forum provinciale delle famiglie che manifesta la sua preoccupazione rispetto all'aumento delle rette nelle case di riposo dell'Enea. Il presidente Di Michele incalza la politica e chiede che ci siano più risorse per abbattere i costi. Lina Paronetto.
Case di riposo più care, l'aumento dal 1° aprile di 2 euro al giorno della retta per i residenti delle strutture per anziani dell'Enea di Treviso non scuote solamente la politica, ma anche e soprattutto i rappresentanti di chi quegli importi li deve alla fine pagare. Stefano Di Michele, presidente provinciale del Forum delle Famiglie, parla di rincari generalizzati in tutto il territorio della Marca, legati in primo luogo all'aumento del costo della vita. Ma esprimiamo una forte preoccupazione, pur comprendendo in effetti la necessità di garantire gli equilibri di bilancio anche mediante un riadeguamento delle tariffe dei servizi. Resta tuttavia un'amara riflessione. I costi delle rette delle RSA, anche quando sono calmierati, rappresentano una voce importante nei conti delle famiglie. Assistenza agli anziani e sostenibilità dei costi, tema di urgente attualità nel presente e centrale visto il chiaro andamento demografico nel futuro, continua Di Michele. Per quanto la coperta sia corta, crediamo sia giunto il momento di interrogarci sull'opportunità politica di reperire e scegliere di allocare maggiori risorse proprio per abbattere i costi di quei servizi che le famiglie sostengono con maggiore difficoltà. In tal senso siamo proprio impegnati su diversi tavoli istituzionali per far convergere più risorse alle famiglie con anziani nelle RSA, e per quelle che vivono la non autosufficienza quotidiana stiamo lavorando affinché venga approvata una legge che dia più servizi ai caregiver. Con una popolazione che invecchia è impensabile lasciare ai singoli e alle famiglie l'onere di affrontare migliaia di euro al mese di costi. I 2 euro al giorno dell'Enea, le cui rette rimangono comunque le più basse del Veneto, significano, conti alla mano, 700 euro all'anno. Rileviamo quindi con soddisfazione che nel bilancio preventivo della Regione Veneto siano stati stanziati 69 milioni come contributo a sostegno delle famiglie di anziani che usufruiscono delle strutture delle RSA, e auspichiamo che tali fondi possano andare proprio a mitigare questi aumenti. Raccontare il prossimo 8 marzo, festa della donna, in maniera diversa è l'obiettivo di una vignettista che a Longarone espone delle vignette. Tra queste tavole alcune sono dedicate alla tragedia di Giulia Cecchettin. 8 marzo, visto, raccontato, spiegato ai ragazzi delle superiori attraverso gli occhi e gli strumenti artistici di chi lo fa in una maniera un po' diversa. Anarchica, l'8 marzo nel 2026 cos'è e cosa significa? Cos'è? È una giornata ancora importante, anzi da riprenderci. E negli ultimi decenni è passata un po' come la giornata così del festeggiamento delle donne. Io trovo che, ahimè, c'è ancora troppo poco da festeggiare. Molto ancora invece da riprendere in mano, e quindi i diritti delle donne che ancora sono fermi. Bisogna lottare, ricominciare, esserci, partecipare a un cambiamento che è ancora estremamente attuale e necessario. Lei, attraverso questi disegni che vediamo alle nostre spalle, che sono esposti qui al Dolomie a Longarone, cosa cerca di dire ai ragazzi? Ma allora, innanzitutto ovviamente con le mie opere non mi rivolgo solamente ai ragazzi, ma in generale a uomini e donne che hanno bisogno ancora di capire, secondo me, fino in fondo, di farsi delle domande, ecco, di capire qual è la situazione oggi nostra culturale. Cosa cerco di fare? Innanzitutto cerco di decostruire un po' gli stereotipi che ci portiamo ancora appresso, no? Quei pregiudizi che soprattutto nel linguaggio sopravvivono e che quindi veicolano ancora oggi una cultura che è fatta di ruoli precostituiti e di gabbie che invece, secondo me, i propri ragazzi hanno necessità oggi di aprire. E io quando parlo soprattutto anche ai ragazzi maschi, nel senso che credo che questo è un mondo poco libero per tutti e tutte. E la necessità di aprire le gabbie è fondamentale perché tutte e tutti possano essere più, non dico felici, ma sereni e vivere in un mondo più equo e giusto. Siamo proprio nei giorni in cui a Padova si sta girando il film su Giulia Cecchettin. Se Stefano riesce a inquadrarlo, io vorrei chiederle di spiegarne una di queste vignette. Sì, lo voglio, c'è consenso se c'è senso. Quella...
Quella dica quale allora, scusi? Amava questa ragazza, le preparava i biscotti, no? Dico sì al burrone, nel senso che si tende sempre, la narrazione dopo un atto di violenza è sempre che comunque lui l'amava tanto, l'amava troppo, no? Quel troppo amare che giustifica in maniera inaccettabile un femminicidio o comunque una violenza. E quindi si raccontava, uno dei titoli di giornale in quell'occasione era proprio questo: le amava tanto, le faceva i biscotti. Ed è anche in realtà un po' anche l'ha uccisa perché ne ha perso il controllo, in realtà, a racconto di Giulia, in un certo senso. Esattamente, sì, queste tavole diciamo, nascono quasi tutte. Io mi muovo molto spesso anche proprio sulla cronaca, un po' in maniera diciamo giornalistica, no? Stai sul pezzo, e quindi raccontano spesso purtroppo di quelli che sono appunto i femminicidi o comunque le violenze anche più evidenti, e sì, ne ha perso il controllo, perché si dice sempre che chi agisce violenza è perché perde il controllo, no? C'è quel richiamo alla follia che in realtà non è così, noi sappiamo benissimo che non è così, non è un problema di follia, di gesto così improvviso, ma è il culmine di tutta una serie di piccole, medie e grandi violenze o discriminazioni di cui le donne sono vittime, in particolar modo in casa. E quindi io dico, né ha perso il controllo, cioè l'uomo che perde il controllo della donna che gli sta a fianco non accetta, lo vive come un fallimento, lo vive come un perdere il proprio ruolo nella società, e quindi arriva anche a commettere atti estremi come quello di uccidere la propria compagna, moglie, fidanzata, quello che sia. Grazie a Fabio Fioravanzi e a Stefano Bozzi da Longarone. Adesso andiamo in pubblicità, state con noi, grazie. Siamo in diretta con Focus TG. Medio Oriente in fiamme dopo l'attacco americano-israeliano all'Iran, con Teheran che minaccia vendette e ha lanciato missili verso altri paesi. Vediamo cosa ha detto poco fa il ministro degli esteri Antonio Tajani. I nostri connazionali all'estero, qual è la situazione che più vi preoccupa? Ma preoccupa per l'incolumità, non siamo preoccupati per l'incolumità, siamo preoccupati per l'alto numero di italiani concentrati negli Emirati Arabi che devono rientrare nel paese. Al momento non ci sono gravi pericoli per l'incolumità, perché sono seguiti dalle autorità emiratine, sono seguiti da tutti quanti noi, dall'ambasciata, dal consolato. Quando ci sono questi droni che arrivano, vanno sempre nei garage, quindi l'invito è quello di non affacciarsi e di non andare per strada. Questo vale per tutti gli italiani che sono nell'area medio orientale. Come numeri ci preoccupano quelli dei civili, perché a Dubai soprattutto, perché ci sono anche tanti minorenni soli, perché erano in viaggi con le scuole, e quindi quello è, essendo minorenni, bisogna anche avere sempre il consenso dei genitori, parlare con gli organizzatori, e sono tanti, già sono tanti gli italiani residenti, sono oltre 20.000, più ci sono tutti i turisti, e insomma siamo nell'ordine di circa almeno 1 migliaio, più tutti quelli che sono in attesa di spostarsi e che avevano voli che passavano attraverso Dubai. Quella è la situazione in questo momento più complicata. Quindi negli Emirati 20.000 italiani in questo momento nella zona del Golfo? No, nel 20.000 italiani più di 20.000 sono residenti, più ci sono i turisti che sono fermati. I turisti saranno almeno, io penso, attorno al migliaio. Quindi un 21.000 tra residenti e turisti. Sì. Così è il ministro degli esteri Antonio Tajani, in una giornata in cui le borse sono crollate alla riapertura dei mercati azionari. È schizzato verso l'alto il prezzo del petrolio, con conseguenze ovviamente gravi sulle tariffe dei carburanti. E intanto c'è chi spera che i saldi
vadano a buon fine, ma erano già partiti male e adesso non potranno che peggiorare data la situazione internazionale. Nei negozi si possono ancora trovare dei saldi, prezzi al ribasso per catturare l'attenzione dei cittadini. Un periodo questo per il commercio non positivo, con una partenza buona dei saldi, ma che poi ha ricevuto una battuta d'arresto significativa. I risultati non sono stati come i negozianti si aspettavano. Non hanno prodotto i numeri che si speravano e soprattutto di cui c'era bisogno. In linea con tutto un cambiamento di tendenze sul consumo alle quali noi stiamo assistendo e che sta prendendo principalmente di mira, diciamo, quei settori che sono poi i settori di saldi, i settori dell'abbigliamento, i settori degli accessori e delle calzature, per cui mi pare che sia anche per Treviso in linea con il resto delle realtà commerciali italiane. Gli eventi internazionali e gli attacchi missilistici delle ultime ore di certo non aiuteranno un settore già in crisi. Nei momenti di incertezza anche psicologicamente si è portati a spendere meno, a stare più attenti, a guardare cosa succede prima di investire, prima di spendere, e questo è un aspetto. Il secondo aspetto è che comunque sono realtà, quelle del Medio Oriente, che portano anche un turismo nelle città d'arte del Veneto, e questo probabilmente potrebbe essere condizionato dagli eventi che sono in corso. Bisogna fare di più, spiega Capraro. Sono cambiate anche le tendenze, si acquista meno un capo di abbigliamento ma si spende di più per l'esperienza. La gente preferisce fare un viaggio piuttosto che possedere un capo. Non solo. C'è comunque una contrazione di spesa generale data dalla situazione che stiamo vivendo, soprattutto per il ceto medio, e questo incide sulle realtà dei nostri territori. Difficile la situazione anche per i negozi storici di Treviso. I negozi storici stanno cercando di resistere, no? Sono eroici, perché è sempre più difficile riuscire a competere nell'ambito cittadino a fronte di affitti che aumentano, quindi di una sostenibilità economica che è sempre più difficile da raggiungere, e ovviamente la competizione con i grandi marchi, con le grandi catene, è una competizione difficile, perché le realtà di catena hanno la capacità economico-finanziaria di sostenere canoni che sono sempre in aumento. Dobbiamo fare delle politiche assieme all'amministrazione comunale, termina Capraro, perché il valore dei negozi storici di Treviso non venga mai a mancare. Servizio di Daniela Sizia, ancora tante testimonianze dai paesi coinvolti in questo conflitto scatenato dall'attacco di Stati Uniti e Israele a Teheran. Il Corriere del Veneto, diretto da Alessandro Russello, ha pubblicato l'intervista a un 21enne veronese che si trova a Dubai, Daniele Bovo. Sentiamo. Ecco un video aggiornamento direttamente qua dagli Emirati. Ci siamo spostati in una zona lontana da Dubai, a un'oretta e mezza da Dubai, siamo a Fujairah, perché appunto a Dubai la situazione era abbastanza ingestibile, molto tesa, e purtroppo stanno continuando lì i missili, i bombardamenti eccetera, quindi riceviamo ogni giorno un sacco di video, un sacco di testimonianze di persone che sono lì ancora e stanno vedendo ancora queste cose, quindi la situazione purtroppo non si è ancora tranquillizzata. Noi qua stiamo bene perché appunto siamo un po' più lontani, solo che la cosa preoccupante è che non sappiamo appunto ancora quando potremo tornare, perché potrebbe durare 3 giorni, 10 giorni, un mese, e potrebbe andare anche a peggiorarsi la situazione, quindi al momento prendiamo tutto con le pinze, cerchiamo di tenerci informati e vivere giorno per giorno e cercare di capire come riuscire a tornare in Italia appunto il prima possibile e sani e salvi. E al momento stiamo tutti bene, a parte la notte in bianco di stamattina, perché ovviamente tutte le stanze di questo hotel erano prenotate, erano già occupate, perché tutti si sono spostati in questa zona da Abu Dhabi, da Dubai, quindi adesso vediamo appunto se riusciamo anche a trovare un posto per riposare un po', e ecco, questo è tutto. Il veronese 21enne Daniele Bovo al Corriere del Veneto. Torniamo
Torniamo invece nel Padovano con l'ex cementificio di Monselice. Parte il cantiere di rigenerazione urbana, un progetto pubblico-privato del valore di 200 milioni di euro. Quanto ha lavorato qui? Ho lavorato 16 anni, dal 1958 al 1974. Che effetto le fa rientrare? Beh, un po' il cuore è un po' sensibile. Quando l'hanno incominciata a costruire nel 1955, qui il lavoro non ce n'era per nessuno. Entrare oggi che effetto le ha fatto? Mi fa un pochettino, però se così chi fa di lavori per la gioventù, chi fa, perché noi ormai siamo vecchi, però chi fa pure per la gioventù. È tornato nell'ex cementificio dove ha lavorato per 16 anni. C'è nostalgia, ma anche consapevolezza nella visita di quest'uomo con la moglie nell'area Italcementi. 66 ettari, 1 milione di metri quadrati, un'area paesaggistica inserita nei Colli Euganei, dove per anni il Monte Fiorina è stato scavato. Una bomba ecologica nel cuore del parco, da 1 anno e mezzo riserva della biosfera dell'UNESCO. Entro 2 settimane le ruspe inizieranno le opere di demolizione grazie a un accordo pubblico-privato tra il comune di Monselice e l'azienda bergamasca della famiglia Vitali. Una giornata davvero importante che segna un percorso che è durato per molti anni, che durerà ancora nel futuro e che coniuga e non cancella il passato di una città dal punto di vista industriale con il suo futuro, che parla di rigenerazione e sostenibilità di un'area che, se non avesse avuto questa opportunità, sarebbe rimasta un ecomostro alla porta dei Colli Euganei. Verrà realizzata una parte di zona produttiva di circa 200.000 metri, verrà realizzato un grande parco fotovoltaico, un'area da destinare ad impianti sportivi, percorsi ciclopedonali e una bretella di collegamento con la nuova strada regionale numero 10. Grazie a un team internazionale di architetti realizzare nuovi insediamenti produttivi per l'industria locale e tecnologica. Zero consumo di suolo. L'intervento è il progetto di rigenerazione più vasto in corso in Veneto in questo momento. I lavori saranno eseguiti a lotti, valore del cantiere 200 milioni di euro. Entro il 2027 potrebbe insediarsi la prima azienda. Sicuramente non si tratterà di industrie inquinanti, perché stiamo cancellando quello che è, non dico cancellando il passato, però stiamo portando avanti il passato, ma senza quella parte negativa che ovviamente un impianto industriale del genere ha portato nel territorio. Per anni per quest'area si è battuto il comitato Lasciateci Respirare, il portavoce Francesco Miazzi, anche consigliere comunale PD adesso, e chiede che sia massima l'attenzione. All'interno di questo stabilimento ci sono tutte le parti sotterranee, ci sono presenze conclamate di amianto, di altri materiali, di oli, di combustibili eccetera, che sono stati dispersi in quest'area. È arrivata adesso la conferma della candidatura di Simone Venturini, assessore della Giunta Brugnaro alle prossime amministrative di Venezia. Si parlava di Venturini da tempo, ancora c'era dell'incertezza, ma adesso è arrivata la conferma, quindi ci sarà la sfida, è confermata la sfida tra Simone Venturini e Andrea Martella, segretario regionale del Partito Democratico. Trasporto pubblico e diritto allo studio, una manifestazione composta da cittadini, genitori e studenti si è svolta nel pomeriggio di sabato davanti all'autostazione. Protestano per la settimana corta e contro i tanti disservizi. Prendere l'autobus aiuta a crescere. Ecco, una mia cara amica mi ha detto più che crescere sembra un corso di sopravvivenza, nel senso che i ragazzi partono già da casa, devono salire spingendo perché gli autobus sono pieni purtroppo al limite della capienza. A contestare lo slogan scelto da SVT per promuovere l'ultima campagna abbonamenti per gli studenti è una mamma che ha aderito assieme ad oltre un centinaio di cittadini alla manifestazione promossa di fronte all'autostazione di Vicenza.
esperienza. È stata la prima delle diverse testimonianze dei disagi patiti dai ragazzi nell'usufruire del servizio di trasporto pubblico. Autobus sovraffollati, coincidenze difficili, sicurezza, studenti lasciati a piedi sono alcune delle difficoltà finora patite, come testimoniato da cittadini, insegnanti, genitori e studenti. Mi sono trovata male con il servizio SVT perché non c'erano coincidenze, arrivavo sempre in ritardo a scuola di 2-3 minuti e sono arrivata a più di 80 ritardi e a causa di ciò ho dovuto cambiare anche istituto e adesso sono arrivata a studiare ciò che non mi piace per colpa di sto servizio. A preoccupare soprattutto la decisione proposta da SVT di effettuare la settimana corta il prossimo anno scolastico per contenere le uscite di bilancio. La mancanza di trasporto che ha comportato la settimana corta ha fatto scegliere alle famiglie di non frequentare più l'Istituto Rossi ma rimanere fuori città. Lo usa ma arrabbiata proprio. Sono stata io che ho scritto i messaggi su Facebook, su tutto il mondo web, proprio perché la porta non mi è mai stata aperta, un'email non mi è mai stata risposta. La petizione promossa online ha superato le 1800 firme nel giro di un mese con una richiesta precisa. Noi chiediamo di incontrare separatamente il comune, la provincia, che sono i proprietari, e il prefetto, perché sovrintende a tutta la provincia, e chiediamo che questo tema sia affrontato e chiediamo delle soluzioni concrete alle tante questioni che sono sul tavolo. Si è conclusa con un weekend ricco di eventi la lunga cavalcata della mostra Scie di Gloria a Longarone, dedicata alla storia degli sport invernali. Lina Paronetto. Penso che sia stata un regalo che abbiamo fatto a tutte le persone che sono transitate qui in questa hub olimpica, che hanno potuto ammirare la storia degli sport invernali, ed è stata una grande, secondo me, opportunità che dovremo trovare il modo per mantenere, perché questo deve rimanere un museo. Scie di Gloria, la mostra internazionale dello sci e degli sport invernali allestita al Palafiere di Longarone, ha chiuso i battenti dopo poco più di un mese e mezzo di apertura gratuita e un grande successo di pubblico ed eventi. Organizzata in concomitanza con i Giochi Olimpici Invernali di Milano Cortina, la mostra ha offerto ai visitatori un patrimonio di memoria sportiva che ora non va disperso. Sede ideale per Roberto Padrin, presidente della provincia, oltre che sindaco di Longarone, sarebbe Cortina. Però bisogna individuare degli spazi idonei, che non so se ci sono, ma insomma delle valutazioni dovremmo cercare di farle tutte insieme, perché questo è un patrimonio di una figura che ha dedicato la sua vita nel raccogliere tanti di queste attrezzature, che è Tonino Zampieri, a cui poi sono aggiunti tanti altri pezzi d'epoca, quindi devo dire che è un patrimonio di valori che dobbiamo cercare di far rimanere qua. Abbiamo fatto una cavalcata di 50 giorni splendidi, dove abbiamo così evidenziato quella che è la storia dello sport italiano nel campo dello sci, che un giorno, io credo, potrà trovare il suo spazio ideale Cortina, se qualcuno si ricorderà di questa straordinaria mostra, altrimenti resterà suddivisa nei vari settori dello sci alpino, dello sci militare, dello sci di fondo, e ciascuno si porterà a casa gli sci che aveva regalato alla mostra. Anche per Boito dovrebbe essere Cortina ad accogliere e consentire al materiale in mostra di non venire ancora una volta diviso, ma il sindaco di Belluno, Oscar De Pellegrin, ha un altro obiettivo. Stiamo già attivandosi per portarla nella nostra città Belluno e prettamente sul Nevegal. Non sarà facile, ma stiamo lavorando per questo. Credo che sia la sede ideale alle Torri, e così poter avere lì questo museo permanente, perché i turisti che vengono a sciare d'inverno o anche per le attività estive, quindi di turismo, possano anche toccare con mano questa storia dello sci che fa parte del nostro territorio, della nostra provincia. Proposta su cui Boito rilancia. Magari allora lui ci dà anche il salone Caldart e noi la esponiamo come cornice del grande salone Caldart che è al Nevegal, dove quindi troverebbe già la sua ideale dimostrazione, perché lassù al Nevegal dovremo inaugurare alle Torri lo ski land Longarone, Nevegal, Innsbruck.
Presente all'inaugurazione del 9 gennaio, così come alla chiusura, l'azzurro dello sci Luca Palla, che auspica di vedere ritagliato uno spazio un giorno anche per le imprese paralimpiche e si prepara all'avvio delle gare tra una settimana di Milano-Cortina. Io spero tanto di divertirmi, fare una bella esperienza, è la mia prima Paralimpiade e ovviamente si spera anche di far bene. Gli atleti anche delle altre nazioni si sono preparati molto bene e che vinca il migliore. Elina Paronetto, e a proposito di sport invernali, 3 americani sono stati multati proprio a Cortina d'Ampezzo perché erano con gli snowboard senza casco e pare non del tutto sobri. Vediamo. Incoscienti sulle piste, 3 cittadini statunitensi, 2 uomini e una donna, sono stati fermati dalla polizia in servizio di sicurezza e soccorso in montagna sulle piste delle Tofane, sopra Cortina d'Ampezzo, perché visti senza casco mentre praticavano lo snowboard. Non bastasse, sono stati anche multati dopo essere risultati positivi all'alcol test. Ai 3 sono state prima contestate le infrazioni di pratica dello sci alpino senza uso del casco e mancanza della copertura assicurativa, che prevedono multe dai 100 ai 150 euro. Poi sono stati accompagnati a Socrepes per essere sottoposti alla prova dell'etilometro con una pattuglia della polizia stradale fatta appositamente arrivare sul posto. Uno dei 2 uomini e la donna sono risultati essere in stato di ebbrezza. Lei in particolare aveva un tasso alcolemico di 3,7 grammi litro, che comporta l'applicazione di una multa da 250 a 1.000 euro. Servizio di Fabio Fioravanzi, pubblicità e torniamo subito. Il presidente Alberto Stefani ha posato la prima pietra della seconda torre della Città della Speranza con la firma dell'accordo quadro per la ricerca e lo sviluppo di terapie avanzate. Una pietra posata oggi per cambiare le cure del domani. A Padova si gettano le fondamenta della seconda torre dell'Istituto di Ricerca Pediatrica Città della Speranza. Nel piazzale di Corso Stati Uniti si è svolta la cerimonia di posa della prima pietra dell'edificio Orizzonte della Ricerca, ampliamento che ospiterà nuovi laboratori e una cell factory dedicata allo sviluppo di terapie avanzate. In questa torre si andrà a realizzare delle terapie innovative che andranno a rispondere a quelle malattie rare che spesso e volentieri non trovano risposte nelle cure tradizionali. Quindi per noi è molto importante perché ogni bambino ha diritto di avere una risposta rispetto ai propri problemi. Un massiccio lavoro di squadra dal valore di 21 milioni di euro raggiunto dai vertici della Fondazione, che hanno inoltre ratificato un accordo quadro per favorire l'attività di ricerca e sviluppo di terapie avanzate, dallo studio delle tecnologie a RNA alle cellule CAR-T fino alla medicina personalizzata. Questo accordo che stiamo firmando è unico nel Veneto e penso unico in Italia, perché tutte le istituzioni pubbliche, quindi che si adoperano per la ricerca e per la guarigione di queste malattie, si mettono assieme su un progetto grande, enorme, che è quello della Cell Factory. Noi siamo sempre convinti, anche se quando parlano della fondazione parlano di un qualcosa di privato, in realtà noi siamo pubblici perché mettiamo i soldi dei privati per l'interesse della comunità. Obiettivo: rafforzare la ricerca e accelerare l'arrivo delle terapie innovative ai pazienti. Oggi con questi nuovi laboratori, con la Cell Factory, possiamo veramente ampliare la nostra possibilità di terapie personalizzate, possiamo quindi anche creare dei farmaci ad hoc che non sono altro che le cellule di quel paziente manipolate per rispondere al meglio alla patologia che ha quel paziente specifico e non un altro, quindi veramente passi importantissimi che non erano immaginabili 20 anni fa. Servizio di Marta Zatta, e adesso passiamo alla musica. Valdobbiadene, una mostra permanente del mito del rock italiano, e cioè Little Tony. La mostra si chiama Little Tony Collection. Oltre 500 metri quadrati a Palazzo Simon Benetton dedicati al mito del rock Little Tony. Nelle varie stanze un gran numero di cimeli tra auto, le 2 Cadillac del 1950 e del 1960,
abiti di scene, strumenti, fotografie rare e locandine cinematografiche che, oltre a tanti altri oggetti, hanno rappresentato il rock and roll, molte dei quali regalati dallo stesso cantante prima della morte nel 2013. L'80% degli oggetti che hanno segnato la carriera dell'artista. Little Tony aveva un legame stretto con Valdobbiadene, dove il cantante di Cuore Matto aveva conosciuto l'imprenditore Roberto Valerio, amico storico che di lui conserva ricordi ed emozioni. È un'amicizia fraterna, storica. Io l'ho conosciuto nel 78 a campo sportivo, proprio guarda caso, qui a Valdobbiadene. E lì pian pianino è nata una bella amicizia, più compare di crescita di mio figlio Arturo, ma io sono amico di tutta la famiglia Ciacci. Dal 5 marzo la mostra sarà visitabile dal giovedì alla domenica con orario continuato durante l'antica fiera di San Gregorio. Proprio quest'anno ricorre il 30° anniversario del conferimento della cittadinanza onoraria a Little Tony, avvenuto nel 1995, dopo l'incisione del brano Welcome to Montebelluna e una lunga serie di concerti benefici sul territorio. Per celebrare questa ricorrenza, la Giunta Comunale di Montebelluna ha deciso di intitolare all'artista il premio della giuria popolare del contest musicale Sound on Monte. C'è un programma su Montebelluna, metteremo una scultura in centro, altezza d'uomo, più gli hanno dedicato questa cosa bellissima sulla musica, sui giovani a Montebelluna. Abbiamo fatto un concerto a Montebelluna ricordando Tony dopo i 10 anni con la Little Tony Family. È stato un grandissimo successo e quest'estate qui a Valdobbiadene rifaremo una serata dedicata a Little Tony con la figlia della Little Tony Family. Con queste iniziative la marca si inserisce ufficialmente nella rete di città che tutelano la memoria del cantante accanto a Tivoli, la sua città natale, e alla Repubblica di San Marino. Servizio di Daniela Sizzia, il titolo del Corriere della Sera per fare il punto sulla situazione in Medio Oriente. La guerra si allarga, Israele colpisce il Libano, missili del regime iraniano su Gerusalemme, Dubai e Doha, 3 jet americani colpiti da fuoco amico in Kuwait e la Qatar Energy che blocca la produzione di GNL, senza parlare poi dello stretto di Hormuz, che come sapete è stato bloccato da Teheran. Ne parleremo inevitabilmente stasera a Focus con gli ospiti Anna Maria Bigon, Roberto Caon, Gian Antonio Darè, Mario Fabris, Gennaro Marotta, Michele Toaldo e Antonella Tocchetto. Se volete partecipare a Focus potete inviarci una mail all'indirizzo focus@medianordest.it. Se volete venire in studio o collegarvi da casa potete farlo. Grazie, buona giornata, grazie a Francesca Pezzo e Italo Morau, ci vediamo stasera alle 21:15. Arrivederci.